Carta d'identità. Certi amici napoletani mi spiegavano che essere napoletano non è una questione di carta d'identità. Non capivo che volevano dire e mi pensavo che dicessero del fatto che li partenopei qui sono arrivati da dovunque al mondo. Poi però, col passare del tempo, ho capito che volevano di altro. No, le origini non contano, manco onde abitavi o onde sei nato. Volevano di cose più profonde, legate all'anima della gente. Deve essere qualcosa che nessuna carta di identità può identificare. Essere napoletano è una condizione, uno stato. È qualcosa di meraviglioso che ti avvolge, ti accarezza e ti fa gonfio d'orgoglio. Non vuol di niente se non sei di qui, se non sei nato a Napoli. Per dire se sei brianzolo o del Senegal, non gliene frega niente a nessuno, perché tu senti di appartenere comunque a sta città, che se conosci non ti rifiuta mai, ti accoglie come fossi figlio suo e puoi essere chiunque. Napoli ti s'abbraccica in millanta modi, con l'arte, la cultura, il paesaggio, la storia, i suoni, i colori, ma soprattutto l'amore. E allora lo sai che c'è? Capisci che pure tu sei napoletano e questa è la tua condizione.